Benvenuti nella tana del BOOM AIR Ok ho finito Ele Abbiamo finito È finita la live raga Volevo solo fare questa cosa Non avete idea di quanta sofferenza Comporti Mettere questa cosa in più Sto sudando E sono dentro una tuta con dei microchip Quindi ho paura di morire Ho realmente paura di morire Ele Mi aiuti? Sì Aiutami a togliere il casquette Oh mio Dio si è spento tutto Elele Spegni l'interruttore Prima che andiamo a fuoco Aspetta Spegni l'interruttore Oh mio Dio Vedi? Aspetta Ma non più Oh Ok Allora Allora Sì grazie Grazie Niente Prova a sedermi Prova a sedermi Ok Questa me la tengo qui Qui così Ok Aspetta Devo metterla qui Raga Una vita di sofferenze Comunque essere Iron Man E questo Io devo mettere Riesci a spostarlo Scusami Poi Raga Ci ho messo otto ore Ho messo Ci ho messo otto ore A mettere Non riesco a pettinarmi Vorrei pettinarmi Ok Allora Raga Come va Aiuto Si è speso Oh mio Dio Ele Si era accesa la sigaretta elettronica La sola Ok Ok Notifica Cerco di darmi un tono Scusate Fate un applauso Allaele Date dei peppolova Allaele Che mi ha montato Cioè mi ha montato L'armatura Ovviamente Notifica Allora raga Cos'è successo Alla mia chat Ah ok Come la va Ah è vero Devo sbattare Oh mio Dio Ho perso una vite Raga È la Non vi consiglio Quest'armatura Tra l'altro Devo mettere La maschera qui Perché sono con il Cioè praticamente C'ho mezzo pipo Di fuori Mezzo Notifica Mezzo pipo Di fuori Perché Perché ho scoperto Che devo mettere Prima le bretelle Allora Come la va Cos'è successo Sono provato Mi mettete Mi pettino un attimo Che non mi Notifica Vorrei darmi un tono Grazie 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 Sdruggolo Sdruggolo Bene Aucone Devo ringraziare Tutte le sub di ieri Raga Perché ho scammato Un sacco Sto usando questi termini Un po' Giovani Perché sapete Boom Er Lasciate stare La mia assistente Una brava ragazza Non importunatela Cosa Cosa faccio Adesso No L'armatura Devo togliere L'armatura Notifica Solo che Devo Grazie Simo Ping Non posso fare nulla Con questa armatura Raga No Non l'accendo Ho troppa paura Stavo per andare a fuoco Notifica 32 anni 32 anni E guardate Ammirate 32 anni di uomo Formato Notifica Ho finito la live Sento dei pizzicori E non riesco a capire Se mi stanno pizzicando O se ho delle scariche elettriche Addosso Devo Devo Ele Mi dai una manina Ok Sono riuscito a togliermi una mano Mi aiuti a spippolare questo Io tiro Tu Notifica Senta Com'è Ok Allora Adesso Stacchiamo la testa Stacchiamo la testa Allora Quanto Ti chiedono Quanto sei contenta Quanto ci abbiamo messo? Dove ci abbiamo messo? Un'oretta Signora Signora Iron Man Non mi ricordavo Che avesse i capelli verdi Purtroppo Ho abbandonato Il mondo Della Marvel Dopo i 30 anni Il mondo diventa Più triste I dolori aumentano E bisogna dormire La notte E mangiare poco Altrimenti Fa male la pancia La vecchiaia arriva dopo i 30 Ed io del 1989 Sono un boomer come te Notifica Grazie Tami Grazie Goglio Goglio Grazie Falex Adesso arrivo Farò dei Con Farò delle cose Perché sono andati in live? Mia moglie Amore Amore Sono in live Sei in live Ok Ok Da quanto? Da pochissimo Mi sono montato l'armatura con la L Stavo per andare a fuoco Però forse Certo Perché è una roba piena di cavi E di cose In cui sudi dentro Ok Ma perché io Iron Man L'ho sempre visto Un po' più sciolto nei movimenti Fedez Sei vecchio per questi giocattoloni Dimmi patata Dimmi Ok Io sono un po' stanca Ma se mi raggiungi solo tu dopo no? Va bene amore Ti raggiungo io dopo Ciao patitos Ma stai Torni in tipo nove e mezza così Alle nove e mezza stacco Va bene dai Ciao patitos Se ce la faccio vengo Ti faccio spesso Come vuoi Come vuoi Ciao patata Ciao Oggi il patto con mia moglie Che posso streamare fino alle nove e mezza A un certo punto dovrò toglierla Allora Vorrei giocare Vorrei togliermi le gambe Notifica Quanto fanno male le gambe Fanno malissimo le gambe Grazie Roito Metto le cuffiette Ok A un certo punto dovrò toglierla A un certo punto dovrò toglierla A un certo punto dovrò toglierla